La danza La danza fa parte della lode. hace parte de la alabanza. Non è una questione di carattere o temperamento. No es algo de carácter o de temperamento. Non è una questione di attitudine. No es un hecho de actitud. Anche se ci sono danzatori del regno. Aun si hay danzadores del reino. Non tutti sono danzatori. No todos son danzadores. Sono tutti forse apostoli? Quizá todos son apóstoles. Tutti pastori, tutti profeti? Son todos pastores o profetas. No. Sono tutti Freddie Moore? No. Son todos Freddie Moore. No. Ma Pero, se noi guardiamo si nosotros miramos il libro dei Salmi, en el libro de los Salmos, e chi l'ha scritto era il dolce, anche lui, non era solo lui ovviamente, ma quando pensiamo ai Salmi andiamo in automatico Davide, un nome a caso. él también, cuando pensamos los Salmos, inmediatamente pensamos a David, un nombre casual. Il libro dei Salmi, sono anche altri che hanno scritto dei Salmi. Pero el libro de los Salmos también hay otras personas que escribieron los Salmos. Però Pero David è uno di quelli che quello che è stato appellato il dolce cantore di Israele. Pero David fue el que fue llamado el dulce cantor de Israel. Ora non entriamo nella figura di Davide, controversa da una parte, ma gloriosa per il Signore dall'altra. No vamos a entrar en la figura controversial de David, pero gloriosa para el Señor de otra parte. Quindi Davide salmeggiava, Así que David hacía salmos, cantaba, mentre guardava il gregge, mientras miraba, il gregge di Dio, il mientras gregge miraba delle las pecore, ovejas de Dios, quando era bambino, ragazzino. cuando era un joven, un niño. Poi arriva l'unzione, Después llega la unción, arriva un momento particolare llega un momento particular dove l'arca dell'alleanza entra in Gerusalemme, in Gerusalemme, cuando el arca del pacto entra en Jerusalén e Davide danzava con tutte le sue forze. y David danzaba con todas sus fuerzas. Non era la sua professione, No era su profesión, non era probabilmente la sua chiamata. quizá no era su llamado. Capo dei ballerini di Israele. El jefe de los bailarines de Israel. Ma quando arriva l'unzione, Pero cuando llega la unción, Davide danzava davanti all'Eterno con tutte le sue forze. David danzaba enfrente al Eterno con todas sus fuerzas. Ora, perché vi dico questo? ¿Por qué les digo esto? Vabbè, qui si apre tante cose, ma non si aprono adesso. Aquí se abren muchas cosas, pero no se abren ahora. Ma noi sappiamo che la Chiesa, come abbiamo detto anche ieri mattina, Pero nosotros sabemos que la iglesia, como dijimos ayer por la mañana, è in un tempo di restaurazione. está en un tiempo de restauración. Mentre il Signore, lo Spirito di Dio e la parola di Dio, Gesù Cristo, la parola vivente, restaurano i cuori che si convertono, Mientras el Señor, la palabra viva, la palabra del Señor restaura los corazones que dan la vida al Señor. mentre il Signore restaura il cuore che incontra, Mientras el Señor restaura el corazón que encuentra, perché qui è l'uomo e qui è Dio, porque aquí está el hombre, aquí Dios. Dio restaura, lo Spirito Santo, anche la sua Chiesa. Dios y el Espíritu Santo restauran su iglesia. La Chiesa La iglesia che sta attraversando i secoli dell'umanità su questa terra. que está pasando los siglos de la humanidad sobre esa tierra. Quindi c'è una restaurazione personale Así que hay una restauración personal e c'è una restaurazione corporativa. y una restauración del cuerpo. Quando si parla di restaurazione corporativa significa riportare la Chiesa allo splendore iniziale. Cuando se habla de una restauración del cuerpo significa llevar la iglesia al esplendor del comienzo. Ci sono persone nuove in mezzo a noi, Hay personas nuevas entre nosotros, ministri, servi di Dio, ministros y siervos de Dios, e noi abbiamo già sentito queste cose molte volte, y nosotros ya hemos escuchado esto varias veces, ma siamo in questo tempo. pero estamos en este tiempo. E come parlavo due sere fa con il giornalista Iovino Alessandro, Y como yo estaba hablando 2 noches atrás con el periodista Yuvino, anche lui ha una testimonianza come tanti del suo cammino, del suo incontro con Gesù. él también tiene su testimonio como muchos de su camino con el Señor. Ma la Chiesa, Pero la iglesia, e non parlo centro cristiano, fede, speranza, amore o quale altra chiesa è qui rappresentata, la Chiesa universale y no hablo de una iglesia en específico, sino la iglesia que está representada aquí, viene scossa,
viene removida, viene scossa, viene removida, viene risvegliata. viene despertada. Perché? ¿Por qué? Perché Dio dice: Dios dice, la Chiesa è mia, la iglesia es mía, la Chiesa è mia, la iglesia es mía, la vera Chiesa è quella mia, la verdadera iglesia es la mía. e in un modo o nell'altro io ho da prepararla per le nozze. Y de una forma u otra yo la tengo que preparar para las bodas. Per questo lo Spirito Santo dice: io farò tremare ancora una volta. Por eso el Espíritu Santo dice, yo haré temblar una vez más. E ecco, ora mi ricordo, stanotte c'era questa parola, ancora una volta. Y ahora me recuerdo, esta noche había esta palabra, una vez más. Ancora una pioggia, l'ultima pioggia. Una vez más una lluvia, la última lluvia. Ancora un terremoto. Un terremoto más. Cioè qualunque cosa sia necessaria Todo lo que sea necesario nella vita personale di ognuno en la vida personal de cada uno o nella vita delle singole comunità o en la vida de las singulares o comunidades dei singoli ministeri o de cada ministerio en o particular i raggruppamenti cristiani in generale, o donde están juntos los cristianos en general, c'è un terremoto, hay un terremoto. perché la Chiesa si deve fermare Porque la iglesia se tiene que parar non nell'evangelizzazione, no en la evangelización, ma in se stessa, sino que en sí misma, perché ha bisogno di essere restaurata. porque necesita ser restaurada. Ma più andiamo avanti nell'età, Pero más se sigue adelante en la edad, più abbiamo bisogno di metterci allo specchio per sistemarci un po'. más Poi- necesitamos ponernos delante del espejo, arreglarnos un poco. Ora dipende. In grazia di Dio. C'è gente a Grazie a 80 anni sembra più giovane di me. Hay gente que con 80 años parece más joven que yo, Ma lasciamo le eccezioni. pero dejamos a un lado las Più excepciones. andiamo avanti con gli anni, Más seguimos adelante con los años, più abbiamo bisogno di restaurarci. más necesitamos ser restaurados. E questo ha un significato Y eso tiene un significado spirituale per la Chiesa. espiritual para la iglesia. Perché la Chiesa, Porque la iglesia più va avanti, más sigue adelante, più la conoscenza aumenta, más el conocimiento aumenta, più ha bisogno di essere restaurata. Sembra una contraddizione. más necesita ser restaurada. Parece algo contradictorio. Perché nel tempo Porque en el tiempo delle cose si perdono. hay cosas que se pierden. Per esempio, Por ejemplo, se conoscete il collagene, si usted conoce el colágeno, io fino a pochi mesi fa non sapevo cosa era. yo hasta hace par de meses no sabía lo que era. Nel senso, capitemi, Entiéndame. ma c'è una domanda che mi sono posto dopo una certa età. Pero hay una pregunta que me hice después de una cierta edad. Esiste anche il collagene. Ah, también existe el colágeno. E l'elasticità Y la elasticidad della pelle. la elasticidad de la piel. Vi sto parlando di cose spirituali, io vi sto facendo sorridere, ma non è preparato questo. Yo les hago sonreír, pero esto no era preparado. Le estoy hablando de algo espiritual. L'elasticità della pelle La elasticidad de la piel si perde andando avanti negli anni. se pierde con el pasar de los años. Non vedete una scena della Chiesa ¿No ven algo que tiene que ver con la iglesia? che quando va avanti negli anni Que cuando sigue adelante con los años, parte bene, empieza bien, parte fresca, empieza fresca, parte bella, liscia, con l'olio. empieza linda, suave con el aceite, Poi cominciano dei segni dell'età, y después empiezan signos de la edad, perché ha dormito troppo. porque durmió mucho. Oh, io fino a qualche anno fa i segni del cuscino non me li vedevo la mattina. Hace par de años yo todavía no me veía las señales de la almohada en la cara. Delle volte ora mi alzo con i Grand Canyon, Pero hay a veces que ahora me levanto con el Grand Canyon. però vi risparmio questa visione mia, Pero te ahorro esta visión mía. perché dico: Signore, Porque le digo, Señor, che non vedano me ma vedano te, che è que no me meglio. vean a mí, sino que te vean a ti, que es mejor. Io vi faccio sorridere, Yo le hago sonreír. ma ditemi voi se col Signore non arriviamo a un punto dove non perdiamo l'elasticità. Pero dígame usted si nosotros con el Señor nos llegamos a un punto donde se pierde la elasticidad. Dove anche certe dottrine diventano motivo di fermo dello Spirito Santo. Donde hay alguna doctrina que se vuelve motivo para parar al Espíritu Santo. Capite? Stiamo capendo? ¿Estamos entendiendo? Ditemi voi se la Chiesa non perde il suo collagene con l'età. Dígame si la iglesia no pierde su colágeno. con Allora la edad. diventiamo rigidi, abbiamo paura degli altri, Entonces nos volvemos rígidos y tenemos miedo de los demás. eccetera, eccetera, eccetera. Anche ieri sera parola molto potente. Y hacia adelante y anoche hubo una palabra muy poderosa.
e anzi c'è delle parole di sapienza che ho ricevuto che però in queste settimane ho scritto, ma voglio poi condividervele perché delle parole che anche ieri sera sono state portate sono specifiche proprio Y su hay questo. palabras de sabiduría que he recibido en estas semanas que les quiero compartir porque hubieron algunas que fueron habladas anoche. Quindi abbiamo bisogno della restaurazione. Así que necesitamos la restauración. Noi che abbiamo tutta la conoscenza, poi tutta, ragazzi, a me mi scappa da ridere quando sento dire abbiamo tutto il consiglio di Dio. Nosotros que tenemos toda la sabiduría y me da risa cuando decimos que nosotros tenemos todo el consejo de Dios. Benvenuto Dio, sei tornato sulla terra allora. Bienvenido Dios, has vuelto sobre la tierra entonces. Io non so tutto. Yo no sé todo. Prima mi vergognavo perché non sapevo tutto. Antes me daba vergüenza porque yo no sabía todo. E per me questa è una umiliazione continua e una ricerca continua della fame delle cose di Gesù. Y esto para mí es una humillación continua y un buscar continuamente La por el hambre Chiesa, que tengo por la Jesús. Chiesa mentre va avanti Mientras la iglesia avanza fino a raggiungere le estremità della terra con il messaggio di Gesù, hasta llegar a la extremidad de la tierra con el mensaje de Jesús, la Chiesa che è già iniziata la iglesia que ya empezó ha bisogno di essere restaurata. necesita ser restaurada. Abbiamo bisogno, tu hai bisogno come servo e serva del Signore, come discepolo. Necesitamos y tú necesitas como siervo y sierva del Señor. Io ho bisogno di questa restaurazione Yo continua. necesito esta restauración primeramente. Perché chi è affamato sarà saziato, Porque quien tiene hambre será saciado. chi è assetato sarà dissetato. Quien tiene sed le será quitada la sed. Guardate, quando cominciamo a non avere più fame anche a livello fisico è un problema serio, andiamo Miren verso che- la morte. Miren que cuando empezamos a perder el hambre también Ascolta. a nivel físico es un problema porque vamos hacia la muerte. Se tu non stai sentendo i crampi della fame spirituale, Si tu non sei sientes già los in un dolores territorio dell'hambre- pericoloso. Si tú no sientes los dolores del hambre espiritual, estás en un camino peligroso. Vai subito a fare delle analisi, un check-up medico spirituale. Inmediatamente corre a hacerte unas análisis y un control médico espiritual. Perché abbiamo bisogno. Io lasciamo perdere la mia alimentazione Dejemos a un lado mi alimentación. e poi perché mangio, siccome non è esagerato, però mangio un po' di zuccheri, un po' di che non va bene, non va bene. También porque como a veces un poquito más azúcar que no está muy bien. Quindi mangio, Entonces yo como, poi dopo 2 ore después de 2 horas grio grio. se escucha Dite los questa sonidos. parola di sapienza, grio grio. Digan esa palabra de sabiduría. Grio grio, cos'è il grio grio? ¿Qué es el grio grio? Quando si sente trrr, Cuando tú escuchas tu per estómago. forza perché mangio solo carboidrati e zuccheri e quindi Porque si uno dopo come solo carbohidratos y me l'hanno azúcares. spiegato, dopo passato il picco, Y me lo explicaron, cuando ya pasamos el pico de... dopo 2 ore hai di nuovo Después de fame. 2 horas ya tenemos nuevamente hambre. Vabbè, questo è secondo l'uomo, Esto es según el hombre. ma spiritualmente deve accadere così. Pero espiritualmente tiene que ocurrir así. Hai mangiato bene ieri sera? ¿Comiste bien anoche? Hai mangiato bene ieri mattina, ieri pomeriggio? ¿Comiste bien ayer por la mañana, en la tarde? E stanotte? Quindi bisogna sentire i crampi della fame di nuovo. Entonces tenemos que volver a sentir los dolores del hambre de nuevo. Ora ritorno al discorso iniziale, dimmi te che cosa siamo andati stamattina a riflettere. Ese era el discurso del comienzo. Dime tú en qué terminamos reflexionando esta mañana. La Chiesa è in un tempo di restaurazione, La iglesia está en un tiempo de restauración, quella che è già. la que ya es. Lo Spirito Santo mi parlò e mi disse, mentre io mando i miei apostoli all'estremità della terra negli ultimi giorni, El Espíritu Santo me habló y me dijo, mientras yo envío los apóstoles a hacer el trabajo que yo les envié, io suscito nuovi apostoli yo levanto nuevos apóstoles che andranno a restaurare la mia Chiesa, que irán a restaurar mi iglesia, quella che era la que era e che ora non è più come io ho pensato e ho manifestato all'inizio. y que ahora ya no es como yo pensé y manifesté al comienzo. Io ancora non ero nemmeno pastore e lo Spirito Santo mi parlava di apostoli. Yo aún no era ni pastor y el Espíritu Santo me hablaba de E apóstoles. quindi dicevo, ma che vorrà dire? Y yo decía, ¿qué quiere decir?
ora sto capendo. Ahora empiezo a entender. Il Signore suscita un popolo restaurato e da restaurare e che va a restaurare e a preparare quella che è già la sposa. El Señor levanta un pueblo restaurado de restaurar y que tiene que ir a preparar a aquella que es la esposa. Vedi, quando si parla di risveglio, Cuando se habla de avivamiento, facciamo bene a pensare alla nazione dell'Italia da risvegliare, amen, alleluia, partano subito i hacemos latini. bien a Uè! empezar a decir la Italia Oh. tiene que ser avivada, amén, aleluya. Amen, è vero. Es verdad. Quando si parla di risveglio, Cuando se habla de avivamiento, si parla di un ravvivamento spirituale, dove i sensi spirituali, gli uomini del mondo e dovunque sono, o in un modo o nell'altro cominciano a cercare, cominciano a tremare, cominciano a porsi delle domande. cuando hablamos de avivamiento, se habla de un avivamiento espiritual donde los hombres Ma de la iglesia y del mundo empiezan a buscar lo E espiritual. questa è una buona applicazione, giusta. Y eso es una buena aplicación, es Ma justa. quando si parla di risveglio, Pero cuando se habla de avivamiento, si parla di qualcosa che era già sveglio prima e che si è addormentato. se habla de algo que estaba despierto ya antes y que se durmió. Questa è una cosa che io sento molto forte, Y eso es algo que yo siento fuerte da 30 anni. desde hace e 30 più. años. Perché Gesù sta per tornare a prendere la sposa. Porque Jesús está por volver a buscar su novia. Non è che Gesù torna sulla terra in questo tempo. No es que Jesús vuelve a la tierra en ese tiempo. Prima da celebrare le sue nozze in cielo. El primero tiene que celebrar su matrimonio en el cielo. Quindi non è che Gesù sta per tornare, anche questo è scorretto quando diciamo così. Así que no es que Jesús tiene que volver. También cuando decimos eso no es correcto. Ma per capirci meglio, Pero para entendernos mejor, è veloce, è vicinissimo es veloz, es muy cerca. il tempo in cui lo Spirito Santo sarà ritirato. El tiempo en que el Espíritu Santo va a ser quitado. Perché chi ha fatto nascere la Chiesa è lo Spirito di Dio. Porque quien hizo nacer la iglesia es el Espíritu de Dios. E lo Spirito Santo sta per essere ritirato, non sappiamo quando. Y el Espíritu Santo va a ser retirado y no sabemos cuándo. Allora lo Spirito Santo va a svegliare, a risvegliare le 10 vergini. Entonces el Espíritu Santo va a despertar las 10 vírgenes. Le 10 vergini rappresentano la Chiesa. Las 10 vírgenes representan la iglesia. Non va a risvegliare solo quelli perduti. No va a despertar solo los perdidos. Quando si parla di risveglio si parla di qualcosa che era sveglia, si è addormentata Cuando se habla de avivamiento, de despertar, hablamos de algo que estaba despierta, e che viene risvegliata. que se había dormido y viene despertada nuevamente. Quindi si applica benissimo il risveglio in senso spirituale di una nazione, di una Entonces se città. aplica muy bien el avivamiento en sentido de una nación que se tiene que despertar. Ma il primo risveglio, Pero el primer avivamiento è per quelli che erano addormentati, es para aquellos que estaban dormidos, ma che erano già. pero que ya eran. Non so se capite. No sé si me Amen. entiende. Quindi si applica in un modo e in un altro. La Chiesa ha bisogno di essere restaurata. Así que se aplica de una forma y de otra. La iglesia necesita ser restaurada. È chiaro, ogni persona, come abbiamo ascoltato ieri sera David, ogni persona viene restaurata quando incontra Gesù, certo. Es claro, como decía anoche David, que cada persona viene restaurada cuando encuentra a Jesús. Ma bisogna capire che abbiamo bisogno noi che camminiamo con Gesù da più tempo, Pero tenemos que entender que necesitamos nosotros que caminamos con Jesús de hace más tiempo, che abbiamo bisogno di essere noi restaurati. que necesitamos nosotros ser restaurados. Noi che già siamo stati restaurati. Nosotros que ya fuimos restaurados. È la storia sempre di Apocalisse 3:20. Es la historia siempre de Apocalipsis 3:20. Io sto alla porta e busso, non è per i non credenti. Yo estoy en la puerta y toco, no es para los no creyentes. Lo è perché la Bibbia parla a tutti, è il libro universale. Lo es porque la Biblia le habla a todos, es el libro universal. Ma la Bibbia dice prima quello che dice. Pero la Biblia primero dice lo que dice. Quindi Gesù va a bussare alla porta di Laodicea, di una chiesa, non di un non credente. Así que Jesús va a tocar a la puerta de la Odisea, no de un no creyente. Capite? Quindi siamo in un tempo di restaurazione. Así que estamos en un tiempo de restauración. È una restaurazione personale, Es una restauración è personal. un arricchimento personale, Es un enriquecimiento ma è anche personal. una restaurazione corporativa della Chiesa, Pero también una restauración corporativa de la iglesia. non solo di una denominazione. No solo de una denominación.
Noi non sappiamo cosa Dio sta restaurando nella Chiesa Cattolica Romana. Nosotros no sabemos qué es lo que Dios está avivando en la iglesia católica romana. Noi abbiamo i nostri schemi, Nosotros tenemos nuestra forma de pensar. ma ci sono persone lì che sono restaurate e sta restaurando delle cose il Signore che noi non lo possiamo nemmeno vedere. Noi che Però- diciamo di avere tutto il consiglio di Dio, ma quale tutto il consiglio di Dio? Però hay Tu personas hai le que Dios briciole está di quello che Dio restaurando ti ha ahí. dato. Hay personas que Dios está restaurando y nosotros no sabemos lo que Dios está haciendo. Le briciole che cadono dalla tavola del re. Las migajas que caen de la mesa del rey. Non vogliamo squalificare ovviamente questo, fratelli e sorelle. No queremos descalificar eso, hermanos. Gloria a Dio. Gloria a Dios. Ma cosa sappiamo di ciò che non sappiamo? Pero ¿qué sabemos de lo que no sabemos? La Chiesa viene umiliata proprio per questo. La iglesia viene humillada justo por eso. Perché il Signore dice, io ho da darti cose che ancora non ti ho mai dato. Porque el Señor dice, yo tengo que darte cosas que aún nunca te he dado. Io ho da farti conoscere cose che ancora non sono mai state concesse. Yo tengo que hacerte conocer cosas que aún no se han concedido. E noi stiamo ancora a litigare o a discutere sui doni, se dentro, se fuori, se quale. Y nosotros todavía estamos discutiendo que si los dones, si adentro, si afuera, que de cuáles. Noi abbiamo degli schemi che abbiamo acquisito e necessari da una parte come regole perché noi siamo uomini del limite. Nosotros tenemos esquemas en nuestra mente que son necesarios porque somos hombres de límites. Va bene, possiamo anche considerare questo. Está bien, también podemos considerar Ma esto. noi non abbiamo limite nello spirito e lì la Chiesa deve tornare a conoscere e a fidarsi della persona che l'ha fatta nascere. Pero nosotros en el espíritu no tenemos límite y tenemos que volver a conocer la E non persona vuol que dire, nos hizo nacer. e non vuol dire quante cose io so del Y Signore. no quiere decir cuántas cosas yo sé del Señor. Quante cose io posso sapere? ¿Cuántas cosas yo puedo saber? Migliaia di cose che lo Spirito Santo mi ha rivelato. Millares de cosas que el Espíritu Santo me reveló. Ora capite cosa vi sto per dire? Ahora entiendan lo que le voy a decir. Non è la parola giusta, ma per farvi sfidare. No es la palabra justa, pero es para desafiarlos. Sono granelli di sabbia Son granitos de arena rispetto alla conoscenza che Dio è, non che ha, che è Dio. con respecto a la sabiduría que Dios es, no que tiene, que es. Noi abbiamo bisogno di innamorarci ancora delle profondità di Dio. Necesitamos volvernos a enamorar de las profundidades de Dios. Non per gonfiare i nostri ministeri, nostri. No para inflar nuestro ministerio, nuestros. Quando io sento dire un grande uomo di Dio, Cuando yo escucho decir un gran hombre de Dios, mi preoccupo. me preocupo. Perché può essere nella motivazione giusta di Porque chi lo dice, puede ser dicho en la motivación justa, ma diventa velocemente sbagliata a causa della nostra carne. pero rápidamente se vuelve equivocada por causa de nuestra mente. Un uomo di Dio, Un hombre de Dios, un uomo, un hombre, mi piace più questo a me. me gusta más Mi esto. piace pensare a un apostolo, Me gusta pensar un apóstol o un pastore, o un pastor o un diacono, o un diácono che è un uomo di un grande Dio, que es un hombre de un gran Dios, non un grande uomo di Dio. no un gran hombre de Dios. Questa me la scrivo. Esa me la voy a escribir. Cosa pensiamo di conoscere? ¿Qué pensamos que conocemos? Ciò che abbiamo conosciuto Lo que hemos conocido, per grazia, ciò Por- che abbiamo mangiato per grazia. lo que comimos por gracia. Ma il mio compito, Pero mi tarea, vedete anche qui, il compito che il Signore per la sua misericordia mi ha affidato a me veramente per delle cose che, ripeto e lo dico pubblicamente, non so perché me l'ha affidate, ma Lui lo sa. aquí también vemos la tarea que Dios me ha dado, no sé por cuál razón, pero que de verdad Dios me ha dado. Quelle poche cose che ci ha dato il Signore, Esas pocas cosas que el Señor nos dio. ma il compito che ci riserva Pero la tarea que Él nos reservó è di far innamorare la Chiesa es de hacer enamorar la iglesia di colui che la ama, de aquel que la ama,
di farla innamorare de hacerla enamorar delle cose nuove, de las cosas nuevas, delle cose degli ultimi giorni che arrivano dal cielo. de las cosas de los últimos días que llegan al cielo. Delle cose, una volta, tanti anni fa, lo Spirito Santo mi ha detto: io ho da insegnarti, ho da insegnare la mia Chiesa sui fondamenti. Una vez el Espíritu Santo me dijo, yo tengo que enseñarle a mi iglesia sobre los fundamentos. Perché voi uomini aggiungete cose che non sono mie. Porque ustedes los hombres agregan y agregan cosas que no son mías. Pensate che io non abbia aggiunto cose che non sono di Dio? ¿Ustedes creen que yo no he agregado cosas que no vienen de Dios? Pensate che tutta la dottrina che abbiamo insegnato è tutta corretta e la teologia che noi abbiamo ricevuto è tutta corretta? No! ¿Ustedes creen que toda la enseñanza que dimos y la teología que recibimos está correcta? No! Abbiamo bisogno di restaurazione. Necesitamos restauración. Ma questo ci mette in crisi profonda. Pero esto nos lleva a una crisis profunda. Il mondo va nella sua crisi profonda. El mundo va hacia su crisis Ma profunda. la Chiesa andrà nella sua crisi profonda. Pero la iglesia entrará en su crisis profunda. Perché è necessaria. Porque es necesaria. Perché la Chiesa sia resuscitata ancora una volta nell'ultimo giorno. Para que la iglesia sea resucitada una vez más en el último día. Viva l'entusiasmo. Na, na. Lunedì 29 giugno 2020. El lunes 29 de junio 2020. Ritorno dal ritiro Ruà. Regreso del retiro Ruá. Ore 19:52. Horas 19:52. Come ti ho comandato molto tempo fa, Como te he dicho mucho tiempo atrás, io stavo guidando, stavo tornando da Montaione, yo estaba manejando, venía de Montaione, dal nostro ritiro, uno dei due che abbiamo degli intercessori del ministero. de uno de los dos retiros que tenemos los intercesores del ministerio. Quindi stavo guidando, ho sentito questa voce. Así que yo estaba manejando y escuché esta voz. Come ti ho comandato molto tempo fa, Como te he dicho mucho tiempo atrás, restaura e prepara i miei discepoli nella conoscenza e relazione profonda con il mio spirito, restaura y prepara mis discípulos en el conocimiento de Dios, affinché siano pronti e siano con il mio spirito, para que estén listos y estén con mi espíritu, per il giorno in cui lo ritirerò dalla faccia della terra, para el día en que lo voy a restaurar de la faz de la tierra, e celebrare le nozze del Pa- Re dei Re con para la sua celebrar las sposa. nupcias del Rey de Reyes con su esposa. E più avanti, qualche tempo dopo, lo Spirito Santo continuò a parlarmi su questo, a ricordarmi cose, Y un poco de tiempo después el Espíritu Santo siguió recordándome cosas, perché poi noi ci dimentichiamo delle cose. porque después nosotros olvidamos algunas cosas. Insegna al mio popolo ad uscire dalla loro religiosità, Enséñale a mi pueblo a salir de su religiosidad, per indossare l'abito del mio spirito e della sua luce, para ponerse el vestido de mi espíritu y de mi luz, ed essere in qualche modo pronti per le nozze del mio figlio. para que estén de alguna forma listos para las nupcias de mi hijo. Era il 2020. Era en el 2020. Sono già passati Ya han pasado 5 anni, aia. Occorre ancora più crema. y aún necesitamos más crema. Certo, più si va avanti più abbiamo da essere restaurati, l'abbiamo già detto. Más se sigue adelante, más necesitamos restauración, ya lo dijimos. Negli ultimi giorni En los últimos días si alzerà la religione mondiale se levantará la religión mundial con tutta la sua religiosità. con toda su religiosidad. E mi disse lo Spirito Santo, e anche nella Chiesa, Y me dijo el Espíritu Santo, y también en la negli ultimi iglesia, giorni, en los últimos días, si alzerà tutta la sua religiosità. se levantará toda su religiosidad. E io non capivo Y yo no entendía. cosa significasse questo. ¿Qué significaba esto? Ma non tutti dei miei figli comprenderanno questo inganno. Pero no todos mis hijos van a entender este engaño. Non tutti i miei figli comprenderanno questo inganno dentro la Chiesa. No todos mis hijos van a entender este engaño dentro de la iglesia. Perché la verità e la libertà Porque la verdad y la libertad dimorano nel mio regno e nel mio spirito e nella libertà del vento. viven en mi reino, en mi espíritu, en la libertad del Chi ha viento. orecchi per udire oda, mi disse il Signore. Quien tiene oídos para escuchar, que escuche, me dijo el Señor. Chi ha orecchi per udire e comprendere questo si alzi
Quien tiene oídos para escuchar y entender esto se e levante diventi vento y que se vuelva viento nel suo spirito, en su espíritu prima che sia troppo tardi. antes de que sea muy tarde. Fu una parola anche questa forte. Fue una palabra también fuerte. E io dissi, che vuol dire tardi? Y yo dije, ¿qué quiere decir Che vuol tarde? dire tardi? ¿Qué quiere decir tarde? Tardi vuol dire quando il vento dello spirito, come è entrato sulla scena dell'umanità, sarà ritirato. Tarde significa como el viento del Espíritu, así como entró en la humanidad, va a ser retirado. In Atti 2, versetto 1 e 2 si sente che un suono di vento che riempì il luogo dove erano. En Hechos Poi 2, Shekinah. capítulo 1 y 2, dice que se escuchaba el sonido del viento que entraba. Come quel suono del vento che è entrato, il vento dello Spirito Santo sulla scena dell'umanità a Pentecoste, Como così ese- sarà il suono del vento che sarà ritirato il giorno del rapimento. Así como el sonido del viento que entró en Pentecostés, así será el sonido del viento cuando será retirado en el último tiempo. Qual è il punto? ¿Y cuál es el punto? Vogliamo andare a una base della restaurazione? ¿Queremos ir a la base de la restauración? Qualcuno di voi la sa già, ma ho Alguien- onore di condividere questo. Algunos de ustedes ya lo saben, pero tengo el honor de compartir esto. Qualcuno dice, ma questi discorsi noi è già 20 anni, 30 anni che li sentiamo. Alguien dice, estos discursos son ya 20, 30 años que lo escuchamos. Io sono contento di ascoltarli ancora. Yo soy feliz de escucharlo aún. E ogni volta che lo ascolto mi incendio per Gesù. Y cada vez que lo escucho me enciendo por Jesús. C'è un versetto che molti di voi conoscono. Hay un versículo que muchos de ustedes conocen. Giovanni 3, Juan 3, versetto 8. Ma che 16? versículo 8. Tombola. Giovanni 3, versetto 8. Qual è Giovanni 3, versetto 8? Juan 3, 8. Qual è Giovanni 3, versetto 7 e 8? ¿Cuál es Juan 3, Mónica. versículo 7, 8? Non meravigliarti se ti ho detto dovete nascere di nuovo. Il vento soffia dove vuole e tu ne odi il suono, ma non sai da dove viene né dove va. Così è chiunque è nato dallo Spirito. No te maravilles de que te dije, os es necesario nacer de nuevo. Probablemente El viento sopla de donde quiere y oye su sonido, Perdón. mas ni sabe de dónde viene ni a dónde va. Así es todo aquel que es nacido del Espíritu. Di che cosa sta parlando Gesù? ¿De qué habla Jesús? Della nuova? ¿Del nuevo? Della nuova? ¿Del nuevo? Della nuova ¿El nuevo? nascita o Nacimiento. rinascita spirituale. Del nacimiento espiritual. Avete mai sentito questo vento? ¿Han escuchado este viento? Questo vento della nuova nascita? Este viento del nuevo nacimiento. Sulla tua vita, sulla vita dei fratelli, delle sorelle, amen? Sobre tu vida, la vida de los hermanos, amén. Bene. Gesù ammaestra Nicodemo sulla nuova nascita o Jesús rinascita ammaestra dall'alto. Jesús amaestra a Nicodemo sobre el nuevo nacimiento, nacimiento de lo alto. Sì o no? Cosa dice al versetto 8? ¿Y qué dice en el versículo Il 8? vento soffia dove El viento sopla donde quiere, vuole donde quiere. e tu ne odi il suono, ma E non oye su sai da dove sonido. viene né dove Mas va. ni sabe de dónde viene ni a dónde va. Io ho insegnato tanti anni su questo versetto della nuova nascita. Yo enseñé por muchos años sobre ese versículo del nuevo nacimiento. E gloria a Dio perché Gesù ha fatto nascere di nuovo tante persone attraverso la testimonianza del suo amore e della sua parola. Y gloria a Dios porque Dios hizo nacer en el Espíritu muchas personas a través del testimonio. Ma cosa è successo un po' di anni fa? Pero ¿qué pasó un par de años atrás? Anche perché il Signore ci parla di restaurazione e primo che chiappa chi è? Io, me. Y también porque el Señor nos habla de restauración, pero el primero que toma, ¿quién es? Yo. Misericordia, misericordia apostolo, misericordia Lola. Amen. Quindi mi disse lo Spirito Santo, Entonces el Espíritu Santo me dijo, Lorenzo, leggi il versetto 8. Lorenzo, lee el versículo 8. La sapete alcuni di voi questa storia? Sì, Algunos sì, de sì. ustedes conocen esa historia. Chi è il vento, Lorenzo? ¿Quién es el viento, Lorenzo? Signore è lo Spirito Santo. Señor, es el Espíritu Santo. Leggi, bene. Lee bien. Il vento soffia dove vuole, tu ne odi il suono, ma non sai da dove viene né dove va. El viento sopla de donde quiere y oye su sonido, mas ni sabe de dónde viene ni a dónde va. E così è per chiunque è nato dallo Spirito. Y así es todo aquel que es nacido del Espíritu. Bene. Chi è il vento? ¿Quién es el viento? E io risposi,
Lo Spirito Santo, perché lo Spirito Santo è il vento, Y dai. yo dije el Espíritu Santo, porque el Espíritu Santo es Soffia el vento viento. dello Spirito, perché? Sopla viento del Espíritu. Bene, hai detto bene, rileggi il versetto. Y me decía, bien, dijiste bien, vuelve a leer el versículo. Il vento soffia dove vuole. El viento sopla de donde quiere, E tu non sai da dove viene. mas ni sabes de dónde viene Bella quella canzone, ora si canta dopo. Né dove va. ni a dónde va. Bella. E così è Y así es per chiunque è nato todo aquel que es nacido dallo Spirito. del Espíritu. E mi disse, Y me dijo, avete sbagliato. se han equivocado. Cioè, Signore, ¿Cómo así, Señor? chi è il soggetto? ¿Quién es el sujeto? Te, lo Spirito Santo. ¿Tú, el Espíritu Santo? No, No. il soggetto è chiunque è nato dal mio Spirito. El sujeto es todo aquel que es nacido del Espíritu. E mi disse, Y me dijo, è stato insegnato questo per secoli nella mia Chiesa. se ha enseñado esto por siglos en mi iglesia. Il soggetto El sujeto di quella parola, della mia parola, de mi palabra non è il vento dello Spirito in questa cosa, no es el viento del Espíritu en esto, ma colui che nasce di nuovo sino que aquel que nace de nuevo deve diventare vento come è vento il mio Spirito. tiene que volverse viento como es viento mi espíritu. E questa è la prima restaurazione Y esta es la primera restauración nella Chiesa. en la iglesia. E questa è la parola quando mi ha detto chi ha orecchi per udire e comprendere questo si alzi e diventi vento. Y esa es la palabra que dice, quien tiene oídos para escuchar, escuche, se levante y se vuelva viento. Prima che sia troppo tardi. Antes de que sea muy tarde. Tardi, mi disse lo Spirito Santo, è il rapimento, quando il vento del mio spirito tornerà al cielo e porterà con sé tutti quelli che sono diventati vento. Tarde es cuando llega el rapto de mi Santo Espíritu y se lleva consigo todos aquellos que se han vuelto viento. È facile portare Gesù nella nostra vita Es fácil traer a Jesús en nuestra vida e che Lui ci guidi, y que Él nos guíe, ci benedica, nos bendiga, ci insegni, nos enseñe, ma mai diventare vento. pero nunca volvernos viento. Perché se tu diventi vento come Dio vuole, Porque si tú te vuelves viento como Dios quiere, sarà Lui a comandarti. será Él quien te va a mandar. Non sarà più Lui che segue te, No será más Él que te sigue a ti, ma tu diventi vento nella nuova nascita per seguire il vento dello Spirito di Dio. pero tú te vuelves viento en el nuevo nacimiento para seguir el viento del Espíritu de Dios. Domanda, Pregunta, tu pensi nella tua vita di essere vento? ¿tú crees que tu vida es de ser viento? Pensi che nella tua casa spirituale è tutto vento? ¿Tú crees que en tu casa espiritual todo es viento? Ti do una bella notizia. Te doy una buena noticia. No. Ecco perché abbiamo bisogno di restaurazione. Por eso necesitamos restauración. L'ultima chiesa, La última iglesia, dopo che si risveglia, después que se despierta, deve riprendere quella posizione con lo Spirito Santo per tornare ad essere vento. tiene que volver a tomar la posición con el Espíritu Santo para volver a ser E viento. questo sia quando la chiesa si riunisce. Y esto sea cuando la iglesia se reúne. No, non vi posso dire, ma perché ci sono tante cose in questo termine, ma ci sono dei movimenti dello Spirito Santo che stanno accadendo anche in delle chiese qui in Italia ora, Hay momentos del Espíritu Santo que están ocurriendo también en iglesias en Italia ahora, che da noi sono accaduti 30 anni fa. que donde nosotros ocurrieron 30 años atrás. Si stanno scannando, uccidendo, giudicando gli uni gli altri Se están matando y juzgando los unos con los otros su cose che nemmeno noi uomini sappiamo sobre cosas que ni profondamente. nosotros los hombres sabemos en profundidad. E stiamo lì a litigare e a divorarci gli uni agli altri. Y estamos ahí discutiendo y devorándonos los unos con los otros. Quando invece abbiamo bisogno di essere umili, Cuando en realidad necesitamos ser humildes, umili, humildes, umili, humildes, umili humildes e dire y decir, io sono nato di nuovo yo nací de nuevo e voglio diventare vento. y quiero ser viento. Voglio diventare vento, Signore. Voy a ser viento, Señor. Attenzione, questo non significa che la nuova nascita non ha operato una rigenerazione nel nostro spirito, se no non saremmo qua.
Eso no quiere decir que el nuevo nacimiento no ha hecho una regeneración en nuestro espíritu, si no, no estaríamos aquí. Ma avendo attenzione sul punto di partenza, Pero teniendo atención al punto de partida, noi però bisogna seguire il vento per arrivare al punto d'arrivo, tenemos que seguir el viento para llegar al punto de llegada. perché ¿Por se qué? non seguiamo il vento, Si no seguimos el viento, per seguire il vento dello Spirito, para seguir el viento del Espíritu, dobbiamo diventare noi vento. tenemos que ser nosotros viento. È quello che Gesù fa con la nuova nascita. Y eso es lo que Jesús hace con el nuevo Il nacimiento. vento del mio spirito El viento de mi espíritu soffia dove vuole sopla donde quiere. e tu ne odi il suono, Y tú escuchas el sonido, ma non sai da dove viene pero no sabes ni de dónde né viene dove va. ni a dónde va. E dice Gesù a Nicodemo, così è E Gesù per le dice a voi, Nicodemo, per chiunque è nato di nuovo. Así es para ustedes, para todo aquel que ha nacido de nuevo. Quindi questa è una cosa che a me dà una libertà e una aspettativa Esto es algo que a mí me da una libertad y una esperanza, e una aspettazione proprio, una espera, come quando mi sono convertito quella volta che poi andando a questo incontro con Monica la sera detti la vita a Gesù. È quella Come quando- sensazione di freschezza. como cuando fui a esa reunión junto con Mónica la noche en que entregué mi vida al Señor. Es esa sensación de frescura. È questo il motore che ha bisogno di muoverci, fratelli e sorelle. Ese es el motor que nos tiene que mover, hermanos. Noi siamo chiamati a diventare vento. Estamos llamados a ser viento. Ora voglio dirvi, Y ahora les quiero decir, se tu diventi vento si tú te conviertes en viento, nelle mani del vento, en la mano del viento, controllerai ancora la tua vita? ¿vas a seguir controlando tu vida? Controllerai, perderai il controllo su di te? ¿Vas a perder el Certo. control sobre ti? Obvio. Certo. Obvio. Controllerai i culti? ¿Vas a controlar los cultos? Nel libro che scrissi anni fa, che fu pubblicato nel 2000, ora aspetto la benedizione economica per ripubblicarlo e ristamparlo. El libro que publiqué hace años atrás fue publicado en el año 2000 y estoy esperando la bendición para volverlo a publicar. Che ora però devo spedirlo, le poche copie che mi è rimasto a me personali, perché sta succedendo delle cose in alcune chiese che non capiscano e sono lì a scannarsi. Y ahora me toca enviar las pocas copias que me quedan porque hay algunas iglesias que no entienden y se están matando entre ellas. Ma quando scrissi quel libro, Pero cuando yo escribí ese libro, legato proprio a degli accadimenti in que mezzo a tenía que noi, ver con algunas cosas que estaban ocurriendo, fu una cosa particolare per la mia vita. fue algo particular para mi vida. Perché delle cose nelle quali lo Spirito Santo ci aveva portato Porque algunas cosas donde el Espíritu Santo nos había llevado e ci stava portando, y nos estaba llevando, non le capivamo. no las entendíamos. Non avevamo in quel momento nemmeno la confermazione della scrittura, En ese momento no teníamos ni la confirmación de la Escritura, ma dovevamo fidarci del vento. pero teníamos que confiar en el viento. Anni dopo è venuta la conferma della parola scritta, perché la parola non dice mai niente in contrasto alla parola viva. E Solo viceversa. años después hubo confirmación en la palabra escrita, porque la palabra nunca dice algo que va a contrastar la palabra de Dios. Ma la parola Pero la palabra si apre a noi ogni volta se nos abre cada vez che vuole portarci in profondità su qualcosa che finora non abbiamo, è stata velata. que nos quiere llevar en una profundidad donde algo para nosotros tenía un velo. Cioè ciò che lo Spirito Santo ha insegnato alla Chiesa in 2000 anni O sea que lo que el Espíritu Santo le enseñó a la iglesia hace 2000 años è la verità, es la verdad, sia ben chiaro. sea claro. Ma Pero la Chiesa oggi la iglesia hoy deve essere pronta tiene que estar lista per quello che lo Spirito Santo è da insegnargli negli ultimi giorni. para lo que el Espíritu Santo le quiere enseñar en los últimos días. Lo scriba ammaestrato per il regno dei cieli El escriba maestrado para el reino de los cielos è colui che trae dal buon tesoro del suo cuore cose vecchie e cose nuove. es aquel que saca del tesoro de su corazón cosas viejas y cosas nuevas. E quando lo Spirito Santo insegna Y cuando el Espíritu Santo enseña e restaura y restaura e risveglia y e despierta corregge, y corrige, questo mette in crisi la nostra posizione anche nell'autorevolezza secondo la religione. eso nos pone en crisis también en la autorrevoleza según la religión. Io mi posso fidare dell'Apostolo Lippi? ¿Yo puedo confiar en el apóstol Lippi? No, No, fidati di Dio, confía en Dios, ma pero fidati confía di quello che lo Spirito Santo sta facendo. en aquello que el Espíritu Santo está haciendo.
Posso fidarmi dell'Apostolo Paolo? ¿Puedo confiar en el apóstol Pablo? Quello che mi dice? Lo que él me dice. Ma sai perché era molto religioso Paolo, eh? Es que, sabe, él era muy religioso. Poi ha scritto in una lettera, ho saputo dei fratelli che sono venuti al mare da noi un Y altro él mese, escribió en una letra, supe por unos hermanos que vinieron al mar donde nosotros, che gli ha scritto conosciamo in parte e profetizziamo in parte. que él escribió, conocemos en parte y profetizamos en E parte. io mi devo proprio fidare completamente di lui, Entonces yo me tengo que confiar completamente de él, di quello che mi dice nel Signore. de lo que él me dice en el Señor. E lui dice nel Signore, però se non conosce tutto io mi faccio affidarmi che questo non mi racconta una novella. Y yo digo, pero si él no conoce todo, ¿yo cómo puedo confiar de que él no me está diciendo un cuento? È normale. Es normal. Tu ti saresti fidata di me ¿Tú hubieses confiado de mí? che per anni ti ho detto Giovanni 3,8 Que por años te dije que Juan 3:8, che lì il vento è lo spirito? de que ahí el viento es el Espíritu Santo. Mi sono umiliato Yo me humillé. perché al momento lo Spirito Santo mi ha corretto dopo anni che insegnavo questo nella scuola biblica. Porque después de años que el Espíritu Santo me corrigió de que yo enseñaba esto en la escuela bíblica, Fratelli, va bene la nuova nascita, l'insegnamento per lo Spirito, amen. hermanos, está bien el nuevo nacimiento, la enseñanza por el Espíritu, amén. Ma Giovanni 3,8 è riferito al nostro spirito nato di nuovo, non al vento dello Spirito Santo, anche se Però- rinasce dal vento dello Spirito. Pero Juan 3:8 habla del viento de nuestro espíritu, no del Espíritu Santo, aunque sí nace del viento del Espíritu Santo. Guardate che ha una base di partenza completamente diversa. Miren que es una base de partida completamente diferente. Perché dal momento in cui io come pastore insegno e discepolo un nuovo credente, Porque non en el nato momento di que- nuovo, Porque en el momento en que yo como pastor disipulo un nuevo creyente, una persona nacida de nuevo, devo insegnargli a diventare vento e a seguire lo Spirito. tengo que enseñarle a que se vuelva viento y siga el Espíritu. Ma non solo seguire lo Spirito, Y no solo que siga el Espíritu, ma se è rinato dallo Spirito, sino que se ha nacido del Espíritu, diventare lui vento. tiene que volverse Quindi vuol viento. dire perdere proprio il controllo di noi stessi e seguire lo Spirito Santo in ogni cosa. Quiere decir perder el control de sí mismo y seguir el Espíritu Santo en todas las cosas. Lo Spirito Santo mi disse, El Espíritu Santo me dijo, ascolta Lorenzo, escucha Lorenzo, tu pensi, questo lo sanno alcuni fratelli che rivedo con piacere dopo tanti anni come Raffaellina e Pietro, un uomo e una donna dello Spirito, fra l'altro. esto lo saben algunos hermanos que tenía años que no veía. In quegli agape, quell'inizio che eravamo sul monte della Betone, En ese ágape, en esos comienzos que estaban en el monte de la Betone, mi disse, tu pensi di fare un culto nuovo la domenica perché cambi, come si dice, il programma, cioè Tu non il credi- programma, scambi i punti del programma. ¿tú crees que estás haciendo un culto nuevo los domingos porque estás cambiando los puntos del Ah, programa? perché ci sembrava a noi già cosa? Porque para nosotros ya parecía algo Che lo Spirito Santo ci aveva guidato subito all'inizio del culto a portare la parola invece che la lode. que el Espíritu Santo nos había guiado a llevar primero la palabra en vez que la alabanza. E quindi poi l'offerta non a metà o in mezzo a due canti, ma prima. Entonces quizá la ofrenda no a mitad o entre los cantos, sino que antes. Un culto modernissimo, Wow, un culto modernísimo. una novità proprio. Es algo nuevo. No, certo, perché ascoltate bene, Escuchen bien. ditemi voi Díganme ustedes, che quando noi prepariamo dei culti non facciamo dei culti che sono sempre nello stesso modo. no hacemos culto que son siempre de la misma manera. Non vuol dire che il Signore non benedice, state attenti cosa vi dico. No quiere decir que el Señor no va a bendecir. Pongan atención a lo que les digo. Perché tutto quello che è suo è una benedizione. Porque todo lo que es suyo es una bendición. Ma se io un culto lo inizio sempre con i canti di celebrazione, Pero si yo un culto lo empiezo siempre con los cantos de bendición, secondo voi sono già nell'abitudine o no? según ustedes, ¿ya yo estoy en la costumbre o no? Vuol dire che lo Spirito Santo sta guidando il culto come vuole il Padre? No. ¿Quiere decir que el Espíritu Santo está guiando un culto como quiere el Padre? Quando cominciò lo Spirito Santo a lavorare in questo, Cuando el Espíritu Santo empezó a trabajar en esto, ai mi Padre, una volta una vez la mano del Signore si posò la mano del Señor se puso e rimanemmo io zitto y quedamos yo en silencio e non potevo fare niente, y yo no podía hacer nada, né lodare, ni alabar, né cantare, ni appunto. cantar.
né danzare che mi ni piace, danzar, que a mí me gusta, né portare la predicazione. ni dar la palabra. Eravamo in via della Cupola, Estábamos en otro lugar, proprio uno dei primi all'inizio, en uno de los primeros del comienzo, gli anni 90, los años 90, dove cominciò questo movimento di risveglio. donde empezó este movimiento de avivamiento. E io dicevo, Signore, che devo fare? Y yo decía, Señor, ¿qué tengo que hacer? Niente. Nada. Stai zitto e stai qui con me. Cállate y quédate conmigo. 5 minuti, 5 minutos, 15, 15, mezz'ora, media hora, 40 minuti. 40 minutos. Signore, che devo fare? Señor, ¿qué tengo que hacer? Cioè, io quel giorno la morte mia è stata interessante, Para mí ese día la muerte fue interesante, perché presiedevo porque yo estaba guiando el culto e se il vento non si muove, y si el viento no se mueve, ma lui parlava, pero él hablaba, zitto, silencio, un'ora, una hora, un'ora e mezza, hora y media, un'ora e tre quarti. hora y 45. Mi fa sorridere questa cosa. Eso le hace sonreír, pero Prova a mettere lo Spirito Santo a guida di questo in una chiesa latina. intenta poner esto, el Espíritu Santo guiando No, esto en una iglesia ragazzi, latina. lo Spirito Santo non è questione di cultura. El Espíritu Santo no tiene nada que ver con la cultura. Lo Spirito Santo è, El Espíritu Santo es, o dovrebbe essere per noi, o debería ser para il nosotros, Signore. el Señor. Signore vuol dire uno che comanda. El Señor quiere decir alguien que manda. Insomma, quella storia è andata avanti per 3 ore o più. Esa historia siguió adelante como por más de 3 horas. Alla fine di quel culto, Al final de ese culto, qualcuno lasciò la chiesa, ovviamente andò in un'altra. alguien dejó la iglesia y se fue para otra. A me questo menù non piace, vado in un altro. Este menú no me gustó, así que me voy para otro lado. Perché? ¿Por qué? Perché mi disse qualcuno, Porque alguien me dijo, un culto senza la parola non è un culto. un culto sin palabra no es culto. Certo, quale parola? Obvio, ¿qué palabra? La parola predicata. La palabra predicada. Ma vedete i nostri schemi? Cosa vuol dire? Pueden ver nuestros esquemas. ¿Qué Quel significa? giorno la parola Ese día la palabra che mi uccise, que me mató ma uccise anche altri, y mató otros más, era silenzio. Era Stai silenzio. zitto a silencio e ascolta. y escucha. Che cosa? ¿Qué? Niente, non ci fu profezie, Nada, no hubo profecías, ma ci fu un lavoro interiore nel silenzio di molti cuori. sino que hubo un trabajo interior en el silencio de muchos corazones. Ma si alzò immediatamente la religione Pero de inmediato se levantó la religión in una comunità che era nata non nel mondo evangelico, en una comunidad que no había nacido en el mundo evangélico nemmeno nel mondo cattolico, ni en el mundo católico, ma in un movimento dello Spirito Santo nel mezzo fra cattolici, carismatici, pentecostali, che eravamo poi questo gruppetto di giovani. sino que en el medio de este grupo de jóvenes que no era católico, cristiano. Allora voi pensate che se lo Spirito Santo torna in controllo sulla Chiesa in questo modo, noi Entonces non avremmo disagio oggi? ¿Ustedes creen que si el Espíritu Santo vuelve a tomar el control de esta forma, hoy día no tendríamos algún problema? Io credo di sì, Yo creo que sí. perché lo Spirito di Dio uccide lo spirito religioso. Porque el Espíritu de Dios mata el espíritu religioso. Ma lo spirito religioso è quello della Chiesa dei Fratelli. Ah, no, es que el espíritu religioso es el que está en la iglesia de los hermanos. No, cattolici romani. Ah, no en los católicos romanos. No, ortodossi. No en los ortodoxos. No, noi pentecostali abbiamo lo Spirito. No, nosotros los pentecostales tenemos el Espíritu. E lo Spirito Santo lì mi colpì. Y el Espíritu Santo ahí me golpeó. Mi disse, voi avete più regole di quelle che voi pensate. Y me dijo, usted tiene más reglas de las que ustedes creen. Noi pensiamo di fare un culto diverso se cambiamo come si chiamano, come succede nella matematica, gli addendi. Nosotros giusto? creemos que hacemos un culto come si diferente. dice? Cambiando l'ordine, ascoltate la parola, Cambiando l'ordine l'ordine. degli addendi, il risultato non cambia. Quindi noi pensiamo, mi disse lo Spirito Santo, voi pensate di fare un culto diverso perché cambiate l'ordine del culto. El Espíritu Santo me dijo, ustedes creen que están cambiando cambiando las cosas porque están cambiando el orden del culto. È scritto qua, Aquí está L'ho escrito. scritto qui in questo libro appunto. En este libro está escrito. Ma Pero
Il culto lo devo fare io con il El mio culto lo spirito, tengo que hacer yo, dijo el Espíritu, non con il vostro programma. no con su programa. Ascolta, l'amen vuol dire morte, prendere la croce. Escucha, el amén quiere decir muerte y tomar la cruz. Perché la prima chiesa stava ore e ore ai culti? ¿Por qué la primera iglesia duraba horas y horas en los cultos? Ma ore, ore, ore. Y hablamos de horas, horas, horas. Dice perché erano innamorati di Gesù. Sì, anche noi siamo innamorati Y di decimos, Gesù. porque estaban enamorados de Jesús. Nosotros también estamos enamorados de Jesús. No, ma perché erano vento. No, porque eran viento. Sapevano quando partivano, ma non sapevano quando arrivavano. Sabían cuándo empezaban, pero no sabían cuándo llegaban. Perché il vento soffia dove vuole. Porque el viento sopla donde quiere. Tu ne odi il suono, Tú escuchas el sonido, ma non sai da dove viene pero no sabes de dónde viene e né dove. ni a dónde va. Così è Así es per chiunque todo aquel è nato que ha nacido dallo Spirito. del Espíritu. Cioè non sai da dove vieni O sea, no sabes de dónde vienes e né dove vai. ni a dónde vas. No, io tante volte ho bisogno di sapere da dove vengo e dove vado. Ah, no, yo muchas veces necesito saber de dónde vengo y a dónde Perché se voy. no vado in crisi. Porque si no voy a entrar en crisis. In questi 4 giorni di ritiro prima del convegno, En estos 4 días de retiro antes del Congreso, i primi 3 giorni sono stato croccante. los primeros 3 días yo estaba crujiente. Alla fine del terzo giorno Al final del tercer día, non sono risuscitato, tranquilli. no resucité, Per tranquilos, ora sono andato in crisi, entré en crisis. perché a un certo punto Porque ho hubo un detto, momento, Spirito Santo, ma allora da che parte si parte? Da questa, come sei bello, Spirito Santo. y le dije, Espíritu Santo, ¿de dónde vamos a empezar? ¿Por este lado o por el otro? ¿Cómo eres de hermoso, Espíritu Santo? Silenzio. Silencio. E ora? ¿Y ahora? Signore, c'ho una responsabilità, me l'hai data te. Ay, Señor, yo tengo una responsabilidad. Fuiste tú que me la diste. Mi ha chiamato te per fare questi convegni del Ruà, non Ruà. Tú me E llamaste ora a hacer estos cosa- congresos de Ruá, no Ruá. Parto da qui, parto da là. Come ho Empiezo iniziato por questo? aquí, por allá. ¿Cómo empiezo esto? Tutti i demoni che erano lì intorno, che dici? Todos los demonios que estaban ahí alrededor, ¿qué dicen? Loro hanno cominciato a parlare. Ellos empezaron a hablar. E non vi dico perché non edifica ciò che mi hanno detto. Y no le voy a decir porque no edifica lo que ellos me dijeron. No, ora vi faccio sorridere, ma c'è stato un lasso di tempo Yo ahora les hago sonreír, pero hubo un momento che stavo come impazzendo, que yo estaba como enloqueciendo. perché non sapevo dove dovevo iniziare e da che parte andare a parare. Porque yo no sabía por dónde empezar y a dónde ir a terminar. Ora, voglio dire, per la gloria del Signore, quello che il Signore ci ha portato in questi 35 anni è un'esperienza continua con lo Spirito Santo in questa libertà. Y ahora les quiero decir, lo que hemos vivido en 35 años es una experiencia continua de lo que hace el Espíritu Santo. Ma è uguale perché al momento in cui si eleva l'argomentazione, Però è anche se uguale. io sono stato usato con lo Spirito Santo in cose assurde, Porque en el momento en que se despierta el miedo, aunque si yo fui usado en cosas absurdas, ma dal momento in cui divento vento, pero en el momento en que yo me vuelvo viento, perdo il mio controllo. yo pierdo mi control. Perché Lorenzo Porque Lorenzo ha bisogno di essere sicuro. necesita seguridad. Cosa significa? ¿Qué significa? Che non facciamo un programma? Que no se hace un programa, Certo, obvio, ma la Chiesa pero la iglesia in 2000 anni, en 2000 años, secondo voi quanto programma ha fatto? según ustedes, ¿cuánto programa ha hecho? Se l'ho fatto io in 3 giorni, Si lo hice yo en 3 días, va bene. ¿está bien? Quando mi ha insegnato, Cuando me enseñó, dopo questa crisi después de esta crisis dell'altra sera, de la otra noche, si è aperto di nuovo tutto chiaro, se volvió a abrir todo bien claro, però ogni volta è dura. pero cada vez es dura.
È dura essere vento. Es dura ser viento. Essere vento vuol dire morire a noi stessi Ser viento significa morir a nosotros e mismos. diventare vento nello Spirito Santo, Y ser viento en el Espíritu Santo. che sia per un culto, Que sea para un culto, per un'evangelizzazione tutti i giorni per la strada, para una evangelización todos los días en el camino, un convegno, un ritiro, un congreso, un retiro, una vita. una vida. Colui che nasce di nuovo, Aquel que nace de nuevo, colui che è nato di nuovo, aquel que nace de nuevo, diventa vento. se vuelve viento. Secondo voi la Chiesa ha bisogno di questa restaurazione? Según ustedes, ¿la iglesia necesita esta restauración? Io credo di sì. Yo creo que sí. Io ne ho bisogno. Yo la necesito. Bene, ho imparato. Bien, aprendí. Grazie Padre perché ho imparato quello che ho imparato, Gracias, Padre, porque aprendí lo que aprendí. ma ho da imparare ciò che ho da imparare. Pero tengo que aprender lo que tengo que aprender. So ogni cosa io? Sé todo yo, Conosco in parte, conozco en parte, conosciamo in parte. conocemos en parte. Qui c'è un'altra cosa che è un po' tosta, molti di voi la conoscano, però che ore sono? Aquí hay otra c'è cosa que es battesimi oggi. fuerte. Hoy hay bautizos. Alleluia! Quindi andrò verso la conclusione. Entonces voy hacia la conclusión. Sto andando a braccio in realtà in questa introduzione, Estoy yendo a brazo en esa introducción. ma noi abbiamo bisogno Pero nosotros necesitamos della libertà. la libertad. Noi pensiamo di essere liberi perché preghiamo in lingue rispetto a chi non lo fa. Creemos que somos libres porque hablamos en lengua con respecto a lo È que no vero, lo da hacen. una parte, cioè sono step di liberazione e di libertà. Es verdad que son pasos de liberación de libertad. Ma un conto è respirare, Pero una cosa es respirar un conto è volare. y otra cosa es volar. Guardate che cosa bella ha fatto il Signore con la nuova nascita. Miren qué hermosura hizo el Señor con el nuevo nacimiento. Qual è la sensazione che tutti gli uomini, anche non credenti, più o meno una volta almeno nella vita hanno sognato di volare? Chi è che ha mai sognato di ¿Cuál volare? es esa sensación que todos los hombres, E vi è mai successo? Se non vi è successo pregherò per voi. que todos los hombres que conozcan a Dios o no han tenido de volar? Si Una no les volta ha lo- pasado, voy a orar por ustedes. Una volta lo Spirito Santo mi parlò su questo, Una vez el Espíritu Santo me habló de esto perché mi diceva questa è la condizione dell'uomo interiore, dello spirito, y me decía, esa es la condición del hombre interior, del espíritu. ma l'umanità è costretta nella sua gabbia, Pero la humanidad está constringida en su jaula. perché il nostro spirito Porque nuestro espíritu vola, vuela, volerebbe, volaría, ma è dentro la prigione del corpo. pero está dentro de la prisión del cuerpo. Hanno scoperto niente di nuovo quelli con le nuove pratiche spirituali dove esce l'anima, lo spirito dal corpo. Il diavolo non inventa niente, No han non è il descubierto nada. creatore. No han descubierto nada nuevo, esas nuevas prácticas ahora que el alma, lui el prende- espíritu salen del cuerpo. Satanás no inventa nada. Lui prende solo una parte di verità e la mescola con la sua menzogna. Él solo toma una parte de la verdad y la mezcla con su mentira. Ma il popolo di Dio muore perché non conosce lo spirito. Pero el pueblo de Dios muere porque no conoce el espíritu. Guardate, sta succedendo per esempio dei casi, Miren que está ocurriendo, por ejemplo, algunos casos, vado alla conclusione, ma vi do delle pillole. y les quiero dar algunas Ci sono palabras. dei maghi, Hay magos, alcune sono proprio inganni, ok? algunos son plenos engaños, Alcune cose sono veramente soprannaturali, di un E hai- potere superiore all'uomo, y hay cosas que son de verdad sobrenaturales, de un poder superior al hombre. perché i demoni hanno un potere soprannaturale, sì o Porque no? los demonios tienen un poder sobrenatural. Non è il potere di Dio, è sotto, ma No es el poder de Dios, está por debajo, hanno un potere. pero tienen un poder. E ci sono delle situazioni Y hay situaciones di persone maghi de personas y magos che fanno passare gli oggetti da una parete all'altra, que hacen pasar objetos de una pared a otra, o anche loro stessi. o ellos mismos.
con il potere delle tenebre. con el poder de las tinieblas. Ah, quello è il diavolo. Ah, ese es el diablo. Ok. Ok. Gesù risorto Jesús resucitó col corpo glorioso con el cuerpo glorioso. è passato a porte chiuse? Él pasó con las puertas cerradas. Sì o no? Certo. Chiaro, claro. Cosa vuol dire? ¿Qué significa? Negli ultimi giorni Los últimos días aumenteranno dei segni e prodigi bugiardi, van a aumentar señales y prodigios mentirosos. ma la Chiesa Pero la iglesia bisogna che si risvegli necesita e despertarse essere restaurata y ser restaurada per diventare vento nello spirito. para ser viento en el espíritu. Come ha fatto Filippo l'Evangelista a essere trasportato? ¿Cómo hizo Felipe el evangelista ser transportado? Col potere di Dio. Con el poder de Dios. Quindi? Entonces, No, perché vi dico questo? ¿por qué les digo esto? Stanno accadendo, ma già da tanti anni, ma ora di nuovo c'è un'altra ondata nuova, bisogna essere anche noi pronti in questo e non increduli. Está ocurriendo ya de hace par de años, pero hay una onda nueva y tenemos que estar listos y no ser incrédulos. Di segni dal cielo, De señales del cielo, di materializzazioni donde se materializa dal cielo desde el cielo delle cose, degli oggetti, cosas y objetos, piume di angeli, plumas de ángeles, pietre preziose piedras preciosas e altre cose. y otras cosas. Non vi dico nelle chiese, No les digo en las iglesias, nelle denominazioni, en las denominaciones, le discussioni e i litigi religiosi che accadono a causa di questo. las discusiones y las peleas que ocurren por causa de esto. Ma come l'hanno detto a me, anche se io ero fuori dai giochi in quel tempo, Pero como me dijeron a mí, aunque si yo en ese tiempo estaba fuera de los juegos, quando cominciava dei segni in mezzo a noi. cuando empezaban señales entre nosotros. E questa è la storia, si ripete. Y aquí es donde la historia se repite. Noi stiamo lì a litigare, a discutere di cose che nemmeno sappiamo, Nosotros estamos ahí peleando y discutiendo por cosas que ni conocemos, perché pensiamo di avere tutto il discernimento dello Spirito Santo. porque creemos de tener todo el discernimiento del Espíritu Santo. Stiamo lì a discutere Estamos ahí discutiendo, e invece sapete cosa dovremmo preoccuparci? pero ¿saben de qué realmente nos tenemos que Cosa dobbiamo preocupar? preoccuparci? ¿De qué no tenemos que preocupar? Di diventare vento, De ser viento. non di ciò che fa l'altro, No de lo que hace el otro, ma ciò che Dio dice a noi, de lo que Dios nos dice a nosotros, il livello dove Lui ci vuole el portare. nivel donde Él nos quiere llevar. E invece siamo lì a discutere su cose. Mientras que nosotros estamos ahí discutiendo sobre cosas. Cosa mi ha insegnato a me il Signore riprendendomi sulla nuova nascita di Giovanni 3,8? ¿Qué me enseñó a mí el Señor hablándome del nuevo nacimiento en Juan 3:8? Quelli dicono al battesimo sì, il battesimo no. Quelli Aquellos dicevano lo dicen Spirito bautizo sì sí, e lo Spirito bautizo no, no. el Espíritu sí, el Espíritu no. E lo Spirito Santo dice, ora io vi umilio tutti Y el Espíritu dice, ahora yo los humillo a todos. a rifarsi dal fondamento perché avete detto a una persona nata di nuovo che quello era il vento del mio spirito e non lo era. A rehacerse desde el fundamento porque ustedes le dijeron a la persona nacida de nuevo que Io- ese era el viento del Espíritu y no lo era. ho da restaurare la mia sposa, come dico io, non come dite voi e le vostre chiese. Mi Yo disse tengo lo que Spirito. restaurar mi esposa como yo digo y no como dicen ustedes y sus iglesias. Lorenzo mi disse, tu puoi essere uno di quelli se seguirai me attentamente. Y me dijo, Lorenzo, tú podrías ser uno de esos si me sigues a mí atentamente. Perché io sto chiamando, era gli anni 90, io sto chiamando apostoli miei da ogni parte del mondo. Eran los años 90 y me dijo, yo estoy llamando apóstoles míos desde todas las partes del se mundo. tu sarai umile e gli altri con te saranno umili, io vi insegnerò passo passo. Si tú serás humilde y los demás contigo serán humildes, yo le enseñaré paso a paso. Ma se perderai quest'umiltà non Pero potrai esserlo. si pierde la humildad, no lo podrá hacer. È quello che io oggi comprendo, spezzandomi dentro ogni Y volta. lo que yo hoy entiendo rompiéndome dentro cada vez. Signore, tutto quello che io so è niente rispetto alla conoscenza della tua persona. Señor, todo lo que yo sé es nada con respecto al conocimiento Della tua persona. de tu persona. Ma noi pensiamo che l'Apostolo Paolo non conosceva Dio? Nosotros creemos que el apóstol Pablo no conocía a Dios. Conosceva Dio più di me. Conocía a Dios más que yo. Conosceva la parola più di me. Conocía la E di palabra tutti mejor noi, que yo. e di tutti noi. Y mejor que todos nosotros. Ma lui dice quello che sapevo è spazzatura perché è stato conosciuto in un modo diverso dal regno.
Y él decía, todo lo que yo sé es basura porque ha sido conocido y fue conocido de forma diferente por el reino. La tua vita, fratello, sorella, giovane, Tu lontano, vida, vicino. hermano, hermana, joven, lejos o cercano. Noi possiamo stare alle zavorre della nostra vita, della nostra chiesa, della nostra religione, della nostra famiglia o diventare vento seguendo lo Spirito Santo. Nosotros Ma podemos estar bajo el yugo de nuestra vida, de nuestra religión, de nuestra familia, o podemos ser viento del Espíritu Santo. i nostri problemi, la nostra carne. Que nuestro problema, nuestra carne. Ti dico un'altra cosa, ma qui si aprirebbe tante file. Te digo algo más, pero aquí se abrirían muchas cosas. Tu puoi stare tutta la vita, mi disse una volta il Signore, a combattere contro un peccato El Señor me dijo una vez, tú puedes pasar una vida entera a combatir un solo pecado e non lo vincerai. y no lo vas a vencer. Perché? ¿Por qué? Dissi, non ho capito perché. Y yo dije, no entendí por qué. Perché mi disse il peccato, Porque me dijo el pecado, il potere del peccato che el è poder del Satana, pecado de Satanás è più forte di voi uomini. es más fuerte que ustedes los hombres. Quindi prima o poi su di voi vincerà. Así que tarde o temprano va a vencer sobre ustedes. Se tu vuoi vincere il peccato, Si quieres vencer el pecado, diventa vento vuélvete viento e vola più in alto y vola más en alto. e lì non ti potrà toccare. Y ahí no te podrá tocar. Se tu combatti il peccato con la legge e la lettera della parola, Si tú combates el pecado con la ley de la palabra, prima o poi il peccato ti vince. tarde o temprano el pecado te va a vencer. Perché chi è in piedi Porque quien está de pie deve stare attento a non cadere. tiene que poner atención a no caer. Ma perché chi siamo in piedi prima o poi si inciampa. Vi è mai capitato di inciampare camminando? Porque quien está de pie podría caerse en algún momento, tropezar. Allora vi siete già risposti. ¿Alguna vez se han tropezado? Ya se Amén. han expuesto. Ma chi vola? Pero quien vuela, Chi vola? quien está volando, Chi vola? quien está volando, Pensalo! Chi vola piénsalo, quien vuela non inciamperà su nessun sasso. no puede tropezar sobre ninguna piedra. Ecco che cosa ha fatto Gesù nella nuova nascita. Eso es lo que hizo Jesús en el nuevo nacimiento. Cosa vuol dire fare discepoli? ¿Qué significa ser discípulos? Fare discepoli del cielo, del regno di Dio, dello Spirito Santo e far diventare le persone vento. Hacer discípulos del reino de Dios, del Espíritu Santo y hacer que la persona se convierta en viento. Ora, non vuol dire, dice, io non ho, stavo volando, No es que podemos decir, yo estaba ho volando, imparato, sto imparando, estoy aprendiendo, però ho battuto una testata in cima a quella sequoia. pero me di un cabezazo sobre ese árbol. Sapete perché? Qual è la sequoia? ¿Saben cuál es este árbol? È l'albero della nostra mente, Es el árbol de nuestra mente. ma la voce dell'Eterno sfronda le selve. Pero la voz del Eterno mueve las selvas. Quindi è vero, possiamo non inciampare in un sasso, Así que quizás podemos no caer en una piedra, ma sbattere la testa nei nostri pensieri. pero darnos en la cabeza con nuestros pensamientos. Ma dai, quando si comincia a volare si vola. Pero cuando se empieza a volar, se vuela.